Buongiorno a tutti e benvenuti al secondo episodio della scoperta di Atene. Oggi parleremo di Teseo, l'eroe più amato dagli ateniesi. Teseo era figlio di Egeo, il re di Atene. A quei tempi Egeo aveva 2 mogli e nessun figlio, ma quando si recò in Trizin in Peloponneso mise incinta la figlia del re, Aetra. Quando tornò a casa lasciò una spada e un paio di sandali sotto una roccia vicino alla città, con le istruzioni che se fosse nato un bambino, quando avesse raggiunto l'età, le avrebbe reclamate e portate con sé ad Atene, viaggiando in segreto per evitare l'ira dei 5 figli del fratello Pella, che lo avrebbero ucciso per prendere per sé il trono. Giunto all'età adulta, Teseo viaggiò per presentarsi al padre, scegliendo il percorso più lungo e difficile nella marcia tra il Peloponneso ed Atene. Qui ebbe avventure molto simili a quelle di Ercole. Una volta giunto ad Atene, venne riconosciuto da Medea, la strega amante di Egeo, che, timorosa di perdere la propria influenza a corte, convinse il re a mandare Teseo a Maratona per catturare il toro che infestava la regione. Teseo ebbe successo e quindi Medea, non soddisfatta, tentò di ucciderlo con il veleno proveniente da un'erba contenente la saliva di Cerbero, il cane a 3 teste a guardia dell'Ade. Quando Egeo riconobbe la spada con cui Teseo tagliava la carne, si avventò sul bicchiere, immaginando l'inganno, e lo fece cadere a terra. Riconobbe quindi il figlio come erede e ripudiò Medea. A quei tempi, Atene doveva pagare un tributo di 7 giovani e 7 vergini a Minosse, re di Creta, in quanto Androgeo, suo figlio, era stato ucciso in Attica. I giovani venivano portati nel labirinto costruito ad Dedalo e qui divorati dal Minotauro, non essendo in grado di trovarne l'uscita. Teseo si offrì volontario e partì sulla nave per Creta sotto vele nere, promettendo di issare quelle bianche al ritorno in caso di successo. Arrivato a Creta, la figlia del re Arianna si innamorò di lui e gli fornì una spada per affrontare il Minotauro e un gomitolo di filo per ritrovare la strada nel labirinto dopo averlo ucciso. Teseo uccise il Minotauro, scappò da Creta prendendo Arianna con sé, lasciò Arianna a metà strada. Leggenda dice che la lasciò a Nasso, da qui il detto piantare il nasso asso, e fece vela verso Atene, dimenticando di issare le vele bianche. Egeo, che dal capo di Sunio attendeva il ritorno, vide la vela nera presagio di morte e si gettò nel mare, che da lui prese il nome, e quindi il buon Teseo si ritrovò re. Tra alti e bassi, Teseo venne prima osannato, quindi ripudiato ed infine accolto trionfante dagli ateniesi, che gli dedicarono un santuario nella zona limitrofa all'Agorà. Quindi la domanda che vi starete facendo è: perché allora ci parla di fronte a un arco romano, nello specifico l'arco di Adriano? Perché l'imperatore Adriano, uomo di forte cultura e filo ellenico, fu molto attivo per lo sviluppo di Atene, attraverso miglioramenti nella zona dell'Agorà romano, tra cui la costruzione della biblioteca, lui intitolata, e l'espansione della città che divenne nota come Adrianopoli. L'arco venne costruito in onore dell'arrivo dell'imperatore e reca 2 iscrizioni ben distinte sui 2 lati, probabilmente per certificare la differenza tra la città antica e quella romana e l'umorismo geniale dei costruttori. La prima iscrizione dice: "Questa è Atene, l'antica città di Teseo". Sul lato opposto la risposta: "Questa è la città di Adriano e non di Teseo". Se vi è piaciuta questa storia, cliccate su mi piace e iscrivetevi al canale per seguire le novità. Per contattarmi utilizzate le pagine e i link presenti nella descrizione del video. Ciao a tutti, alla prossima!